Yung sinasabi ko na nga ba, nagsama-sama naman ang The Galvanizer! And we are the Galvanizer! We are the Galvanizer! Okay guys, welcome to our channel, The Galvanizer, and welcome to our day 16 of the welcome to our day 16 of the 20 days daily vlog challenge. Vidim pala cosa. Cosa? Ciao ciao, bye bye. Andiamo a giocare. Guys, 4 days na lang babalik na si Mami Weng. So, 4 days. So, hindi na ako nakapag-video kanina ng umaga kasi nagmamadali na kami. So, andito kami ngayon sa birthday ni Leo at Bergamo. Bergamo. Andito kami sa birthday ni Leo at sa binyag ng kapatid ni Leo na bunso. Yung na family na. So, stay tuned ako dyan and enjoy watching. Bye bye. Ciao. Capelli lunghi, Sì. Vai! Hop! Palo! Haha! Non è gol! Questo è gol! Up. Mamma mia che bravo! Bravo Leo! Ah! Preso! Vai ancora! Mamma mia che bravo! Tocca a me! Teo, stai cadendo, dove stai? Posso provare? Sì. Guarda che carino. Wow! Però io voglio senza rotelle. Vuoi senza rotelle? Uno si toglie le rotelle, diventa uno zaino normale. Sì. Io vorrei questo. Oh. Tu? Quello? Posso comprare questo? No, mamma mia! Tu quello? Io posso. Bene. No, ce l'ho. Ah, ce l'hai? Sì. Ok. Però è sempre vacanza quando torna a mamma. Certo. Ah, qua. Guarda.
Ah, tutto gelato. Ecco. Ah, stai cadendo. Cos'è coca? Senti natin kung sino. Vai. €1,70 €1,00